Non so dove sia il palazzo, ma non so come forciare le armi. Non soglia di venire, tirano i miei capelli. Non soglia di venire! Grazie a tutti. Merda! Hanno le unghie affilate! Se finisco i colpi e mi ammazzano, mi risveglierò in quella caverna. Grazie a tutti! Mi sto stufando di questi muertosurlatori! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!